Scontro Le regole sono semplici, difendi gli alleati e sconfiggi i nemici Non sprecare tutte le munizioni in un'unica postazione Gocchietta Rifla uccisione, prima posizione Hai perso il comando, ma la partita non è terminata La tua leggenda si diffonde Sì, ora mostragli il vero significato della guerra Al comando No Qualcuno osa dire che non tifo per i cacciatori Non è vero Li adoro Non è vero Cosa potrà fermarvi se lottate uniti? Nulla Gocchietta Rifla uccisione Straordinario Dice che spettacolo continuo a considerarti uno dei miei più grandi successi che spettacolo